Ti ho riconosciuto subito. Non sei quasi cambiato. Sono Anna. Anna chi? Anna Brigatti. Anna Brigatti? Sì. Ma l'Anna Brigatti è morta. Morta. Nei miei ricordi Anna era sempre stata bella come allora. Mi citava. Il ricordo di Anna. Dio mio, Nino, da qualche tempo sei sempre distratto, nervoso, teso. Come sei bella, Anna. Sei bella come allora. Ma che cosa dici? Sai, mi avevano detto delle cose tremende su di te. Che tu eri morta. E chi ti ha dato questa bella notizia? La morte è un'altra forma della vita. Potrei almeno sapere chi era. È importante. Non ti avrei mai creduto capace di tanto rancore, di tanto odio. Io so odiare perché so amare. Non andare, Nino. Anna! Nino! Nino. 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 Non sono paura. Nino. Ora con Londra. Ecco. iba. Un'ala. Porta. bella. No! Grazie a tutti.